muro che c'era rimasto pulito qua, se non c'è da sporcare pure qui. Ma io dico, ma le guardie, ma ne chiama nessuno a sto quartiere. Mi siete messi d'accordo con Alemanno, non ho capito, prima è venuto quello a pulire e fa finta di pulire. Ma voi continuate a sporcare. Se siamo messi d'accordo con uno, dice che... Dove è? Donna, fa vernice a casa vostra! Ha tutta. Capi, cago che cola a mano dietro. Stava a svenire. Che sta a svenire? Ma per vedere un'altra due qua, se non si vede. Non basta nei bombolette. Allora, io sono DAV, David Vecchiato è il nome anagrafico. Questo è un murale dipinto al quadraro per il quadraro, che racconta, diciamo, un po' in questo momento la situazione dell'ecosostenibilità al quadraro. Ci sono dei personaggi miei abbastanza tipici che uso anche per delle strisce, per dei fumetti o per altri quadri dipinti, eccetera. Che adesso vi dico come si chiamano, ma soprattutto quello che è interessante è che sono infastiditi
Da queste cacchine che potete vedere in basso da una parte e che sto finendo di fare, da delle bottiglie che potete vedere di là, perché effettivamente un po' il quadraro è ancora infastidito da questo, quando giri, quando ti muovi, quando cammini, hai sempre delle bottiglie, delle cacche di cane, delle cose. Quindi anche se loro sono felici, sono contenti perché sono piuttosto ottimisti, pensano che comunque questa cosa si supererà, le persone si abitueranno a prendere le cose da terra o comunque a bere la birra o a bere e buttarlo nel cestino, quando il cane fa la cacchina buttarla nel cestino con la bustina, lo impareranno e loro sono infatti abbastanza sicuri di questo. Lui è macaco, gli sto facendo il contorno nero, lei è pataca. Lui, il pelosino, si chiama Bonobo. Poi là c'è un personaggio che è qui del quadraro e lo sfiderò a riconoscersi. C'è un teschietto, di qua da questo lato c'è suo fratello, il fratello di Macaco, che si chiama Piteco. E sono tutti allegri e felici di vivere al quadraro. Però, appunto, quando continueremo il muro speriamo che spariranno bottiglie, spariranno cacche, sarà tutto un po' più, come dire, decoroso, famoso decoro urbano. Questo è. You've got to pump it up, don't you know, pump it up.